stanco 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 camion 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 pino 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 abiti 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 campo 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 nazione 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 quello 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 famiglia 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 stanco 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 casa famiglia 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 af력i adoro domani domani nazione nazione bruciare bruciare quello quello famiglia famiglia lungo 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 razzo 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 foglia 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 bambino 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 indietro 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 viso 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 molti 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 re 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 montagna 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 in giro in giro lungo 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 razzo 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 foglia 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 v simulator bambino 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 indietro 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 viso re viso molti molti re re montagna montagna in giro indirizzo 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 pomodoro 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 cartello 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 passi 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 luce luce persone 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 pecore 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 sarah modifisi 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 ch smooth Morire. Indirizzo. Pomodoro. Cartello. Cartello. Passo. Passo. Luce. Luce. Sillabare. Sillabare. Persone. Persone. Pecora. Pecora. Modificare. Modificare. Morire. Morire. Parare. Eccellente. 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 piangere raccontare raccontare scrivi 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 sì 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 finestra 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 pranzo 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 viaggio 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 lavoro sicuro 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 piangere piangere raccontare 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 scrivi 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 Sì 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 fin finestra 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 Pranzo. Pranzo. Viaggio. Viaggio. Lavoro. Lavoro. Sicuro. Sicuro. Parola. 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 Disco. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. accanto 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 saltare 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 aspettare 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 non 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 violino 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 grande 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 tra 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 parola parola disco disco tempo meteorologico tempo meteorologico accanto accanto saltare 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 aspettare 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 non non on violino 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 grande grande tra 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 dire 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 bellissimo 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 lettera angolo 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 alumno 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 taglia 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 come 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 bicchiere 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 speranza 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 lezione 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 dire dire bellissimo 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 lettera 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 angolo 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 all'uno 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 taglia taglia a l'uno l'uno a l'uno a l'uno a l'uno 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 veloce veloce l'uno veno il p�eno l'uno Piano Piano Costruire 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 Genitore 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 Nascondere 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 Combattimento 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 Basso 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 Se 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 Riso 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 Sempre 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 Veloce Veloce Pieno Pieno Costruire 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 Genitore Genitore Nascondere Nascondere Combattimento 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 Basso Basso Sì Se Se Sì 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 sempre sempre gallina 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 tirare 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 pioggia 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 conservare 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 Infermiera Infermiera Centinaio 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 Superiore Superiore Tempesta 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 Difficile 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 Gallina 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 Tirare Tirare Pioggia Pioggia Conservare Conservare Nube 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 Infermiera Infermiera Centinaio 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 Superiore Superiore Tempesta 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 Difficile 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 Olio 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 Stretto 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 Volere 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 Bambola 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 rifiuto fresco fresco lento lento corpo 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 caramella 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 la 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 olio olio stretto volere volere bambola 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 rifiuto rifiuto fresco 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 lento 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 Righello Visita Visita Pantaloni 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 Bella Bella Sud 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 Le scale Le scale Le scale Vincere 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 Musica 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 Nel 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 Righello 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 Visita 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 Pantaloni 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 Sud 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Le scale Vincere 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 Musica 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 Nel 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 Dietro a Dietro A Dietro A Dietro A Classe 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 Sposare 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 Patata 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 Ragazza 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 Presto Presto Scorso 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 Scrivania Scrivania Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Dietro a Dietro a Classe Classe Sposare Sposare Patata Patata Ragazza Ragazza Giusto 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 Presto Presto Scorso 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 Scrivania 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 Al di sopra di Al di sopra di porta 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 signora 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 fretta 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 pensare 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 così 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 provare provare fuoco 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 isola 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 collina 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 lui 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 porta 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 signora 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 fretta frenita fritta pensare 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 così Così Provare Provare Fuoco Fuoco Isola Isola Collina Collina Lui Lui Luminosa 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 Dolce. Dolce. Vivere. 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 Meravigliarsi. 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 Riposo. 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 Rosso. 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 Lavaggio. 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 Dimenticare. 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 Maglione. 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 Luminosa. Luminosa. Dente. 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 Dolce. Dolce. Vivere. Vivere. Meravigliarsi. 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 Riposo. Riposo. Rosso. Rosso Lavaggio Lavaggio Dimenticare Dimenticare Maglione Maglione Occhio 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 Occupato Occupato Occhio Occhio agricolo Occhio 喂 Occhio Occhio ridere aeroporto aeroporto diario diario fissare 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 caldo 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 mille mille frutta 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 occhio occhio occupato francobollo francobollo ridere ridere aeroporto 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 diario diario fissare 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 frutta dovere mattina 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 biblioteca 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 elenco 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 televisione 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 penna penna parete parete festa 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 trascorrere trascorrere erba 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 dovere dovere mattina mattina biblioteca biblioteca elenco elenco televisione televisione penna penna parete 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 festa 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 trascorrere trascorrere erba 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 l'agro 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 sabbia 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 grasso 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 Hamburger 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 Sapone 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 Questo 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 Hotel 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 Il Prossimo Il Prossimo Il Prossimo Marzo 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 Telefono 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 Lagro Lago Lago Sabbia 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 Grasso Grasso Hamburger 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 Sapone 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 Prossimo Questo Questo Hotel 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 Il Prossimo Il Prossimo Il Prossimo Il Prossimo Marzo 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 Telefono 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 Con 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 Due Con Sono Con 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 tiro pazzo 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 svegliare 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 età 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 inizio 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 partire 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 diapositiva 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 Per. Con. Con. Compleanno. Compleanno. Tiro. Tiro. Pazzo. Pazzo. Svegliare. Svegliare. Età. Età. Inizio. Inizio. Partire. Partire. Diapositiva. Diapositiva. Per. Per. Luna. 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 Autobus. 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 Pace. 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 In ritardo. In ritardo. In ritardo. Può. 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 Compagna di classe. Compagna di classe. Compagna di classe. Compagna di classe. Vedere. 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 Cucina. Cucina. Cucina Cucina Naso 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 Maniglia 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 Luna Luna Autobus Autobus Pace Pace In ritardo In ritardo Può Può Compagna di classe Compagna di classe Vedere Vedere Cucina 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 Naso Naso Maniglia Maniglia Cucina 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 Calcio Calcio Ciopero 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 sciopero formaggio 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 turno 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 lieto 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 cuore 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 telecamera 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 aria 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 tubo flessibile ciao ciao calcio calcio sciopero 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 formaggio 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 turno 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 lieto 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 cuore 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 telecamera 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 aria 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 tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile quale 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 strano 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 tavolo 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 figlie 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 rocce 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 affamato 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 scuola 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 battere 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 trasportare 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 Tavola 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 Quale Quale Strano Strano Tavolo Tavolo Figlie Figlie Roccia Roccia Affamato Affamato Scuola Scuola Battere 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 Trasportare Trasportare Tavola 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 Panchina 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 Stazione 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 spingere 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 spiacente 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 guarda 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 sala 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 il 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 chiuso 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 povero povero sinistra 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 spina stazione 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 spingere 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 spiacente spiacente privata in cry s sala il chiuso povero povero sinistra ombrello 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 inverno modo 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 foglio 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 sotto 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 catturare catturare ospedale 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 ancora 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 ombrello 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 modo modo foglio foglio sotto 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 ombrello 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 Calendario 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 Divertimento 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 Ragazzo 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 Fino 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 Genere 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Addio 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 Tigre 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 So So Imparare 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 Calendario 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 Divertimento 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 Ragazzo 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 Fino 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 Genere Genere I soldi, I soldi, Addio, Addio, Sì, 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 Sorpresa, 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 Pagina, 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 Cappello, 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 Gomma per Cancellare, Gomma per Cancellare, Gomma per Cancellare, Gomma per Cancellare, Specchio, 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 Animale, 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 Poco, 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 Nome, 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 Volare, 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 Sì, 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 S Cappello Cappello Gomma per cancellare Gomma per cancellare Specchio Specchio Animale Animale Poco Poco Nome Nome Volare Volare Fermare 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 Suono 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 Bastone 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 Labro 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 Memorizzare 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 Mettere Mela Ma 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 Borsa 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 Raccogliere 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 Fermare Fermare Suono Suono Bastone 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 Labro Labro Memorizzare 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 Mettere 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 Mela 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 Ma Ma Borsa Borsa Raccogliere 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 Triste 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 Piscina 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 Mossa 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 Latte Latte Guidar Guidare Guidar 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 Gioco Uomo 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 Donna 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 E E Triste Triste Restare Restare Piscina Piscina Mossa Mossa Latte Latte Guidare Guidare Gioco Gioco Uomo Uomo Donna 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 Od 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 Insieme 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 Piazza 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 Madre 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 Copia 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 Ciotola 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 Dove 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 Correre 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 Odiare Odiare Insieme Insieme Piazza Piazza Villaggio Villaggio Madre Madre Piatto Piatto Copia Copia Ciotola Ciotola Dove Dove Correre Correre Arrabbiato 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 Ghiaccio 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 Crema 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 Bianca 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 Strada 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 Esempio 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 Cantare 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 Bagnato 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 Esercizio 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 Arrabbiato Arrabbiato Ghiaccio Ghiaccio Crema Crema Bianca Bianca Strada Strada Esempio Esempio Palloncino Palloncino Cantare Cantare Bagnato Bagnato Esercizio Esercizio Attraverso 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 Posta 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 Stupido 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Metro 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 Freddo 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 Soffio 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 Sia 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 Altro Guerra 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 Attraverso Attraverso Posta Posta Stupido Stupido Prima colazione Prima colazione Prima colazione Metro Metro Sia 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 Altro Altro Guerra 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 Avere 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 Davanti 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 Noi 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 Indossare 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 Camis Camicia Camicia Prima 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 Perché? Scarba. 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 Data. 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 Avere. Avere. Davanti. Davanti. Noi. Noi. Indossare. Indossare. Mare. Mare. Camicia. Camicia. Prima. Prima. Perché? Perché? Scarba. Scarpa. Data. Data. Coltello. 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 pomeriggio giallo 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 piacere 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 collo collo metà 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 cugino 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 cibo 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 impostato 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 coltello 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 pomeriggio pomeriggio giallo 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 piacere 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 collo cibo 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 Impostato Impostato A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Lei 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 Uccidere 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 Arcobaleno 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 Biglietto Pesce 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 Orologio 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 Pasto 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 Verde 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 Acqua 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 A buon mercato A buon mercato Lei Lei Uccidere Uccidere Arcobaleno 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 Biglietto Biglietto Pesce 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 Orologio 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 Pasto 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 Verde Verde Acqua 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 Scatola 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 contento vacanza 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 tu vero? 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 nonna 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 fare trova nero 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 una volta una volta una volta una volta scatola scatola contento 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 vacanza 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 tu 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 vero? vero vero? nonna nonna fare fare trova trova nero nero una volta una volta cappotto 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 a a a a piede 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 gamba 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 fragola fragola hanadra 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 vapore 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 leone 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 cancello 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 pronto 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 cappotto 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 a a a piede piede cancello gamba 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 Vapore. Leone. Leone. Cancello. Cancello. Pronto. Pronto. Uccello. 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 Iari. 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 Nave. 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 Iari. Iari. Nave. Iari. Grido, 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 buio, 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 presto. Presto, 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 menzogna, menzogna, menzogna. Bisogno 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 Uccello Ieri Nave Nave Ieri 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 Grido Grido Buio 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 Presto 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 Menzogna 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 Bisogno Bisogno Te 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 Qui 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 Gin Ginocchio Ginocchio Pinocchio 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 estate ala ala medico medico palla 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 taglio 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 dizionario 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 bagno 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 qui qui ginocchio ginocchio pavimento pavimento estate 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 ala ala medico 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 palla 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 taglio taglio dizionario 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 bagno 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 copertina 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 bene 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 A partire dal Mezzo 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 Insegnare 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 Dollaro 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 Dio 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 Scusa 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 Fa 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 Importa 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 Copertina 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 Bene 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 A partire dal A partire dal Del Mezzo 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 Insegnare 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 Dò generator Dò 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 Dio Dio Scusa Scusa Fa Fa Importa Importa Amico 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 Est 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 Pilota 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 Candela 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 Inchiostro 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 Pratica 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 Tulipano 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 Ottenere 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 Di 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 Velocità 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 Amico Amico Est Est Pilota Candela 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 Inchiostro Inchiostro Conos Blood Pratica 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 Calvable Tulipano Cal entertained Tujibano Odgener C evolve C true Cpie D Velocità Velocità Ascolta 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 Alto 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 Lampada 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 Chiesa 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 Immagine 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 Debole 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 Pane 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 Piccolo Piccolo Ascolta Ascolta Alto Alto Lampada Lampada Perdono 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 Guanto Guanto Chiesa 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 Immagine Immagine Debole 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 Pane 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 Piccolo Piccolo Succo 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 Rompere Rompere Tazza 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 Aderire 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 Rumore. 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 Bere. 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 Treno. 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 Vuoto. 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 Nuovo. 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 Succo. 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 Orompere. Orompere. Tazza. Tazza. Stasera. Stasera. Aderire. Aderire. Rumore. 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 Bere. Bere. Treno. Treno. Vuoto. Vuoto. Nuovo. Nuovo. Squillare. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Appartamento. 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 Deve. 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 Arrivo. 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 Café. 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 Nota. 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 Scimmia. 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 Volontà. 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 Tenda. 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 Squillare. Squillare. Che cosa? Che cosa? Appartamento. Appartamento. Deve. Deve. Arrivo. Arrivo. Caffè. Caffè. Nota. Nota. Scimmia. Scimmia. Volontà. Volontà. Tenda. Tenda. Pollo. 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 Forte. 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 Nastro. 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 Morto. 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 In. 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 Sedia. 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 Vento. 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 Diventare. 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 Minuto. Minuto. Minuto Minuto Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pollo Pollo Forte Forte Nastro Morto Morto In In Sedia Sedia Vento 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 Diventare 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 Minuto Minuto Pusto Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Fiore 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 letto colpire godere benvenuto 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 ristorante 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 come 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 parco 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 punto punto ufficio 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 fiore fiore letto letto colpire colpire godere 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 benvenuto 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 canale ristorante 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 Punto. Ufficio. Ufficio. Aiuto. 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 Spesso. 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 Atto. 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 Due volte. Due volte. Due volte. Due volte. Spazzola. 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 Oggi. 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 Dare. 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 azienda agricola azienda agricola sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere aiuto aiuto spesso spesso atto atto due volte spazzola spazzola oggi oggi essere essere dare dare azienda agricola azienda agricola azienda agricola sorriso sorridere sorriso sorridere largo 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 e leggere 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 stufa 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 hanno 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 pesante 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 giorno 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 buco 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 sopra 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 barca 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 attraversare largo largo leggere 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 stufa stufa hanno anno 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 pesante pesante giorno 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 buco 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 sopra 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 corso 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 luci doccia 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 notte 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 pastello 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 colore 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 pagare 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 impaurito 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 sedersi manifesto manifesto corso scalata doccia doccia notte notte pastello pastello colore colore pagare pagare impaurito sedersi manifesto manifesto chiamata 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 banana banana cerbo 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 qualunque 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 orso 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 milione gruppo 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 motore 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 giardino giardino finire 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 dot dre che termine sein piccolo podio chiamata Qualunque. Orso. Orso. Milione. Milione. Gruppo. Gruppo. Motore. Motore. Giardino. Giardino. Finire. Finire. Pera. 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 Casita. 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 Albero. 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 Amore. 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 Magro. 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 Tanto. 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 Ovest. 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 cura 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 molto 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 pera cassetta cassetta albero albero amore amore magro magro tanto tanto o ovest o ovest giungla cura giungla cura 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 molto molto primavera Primovera Dormire Dormire Cavallo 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 Gusto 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 Inviare Inviare Lontano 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 Accadere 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 Crescere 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 Malato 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 Bicicletta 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 Primavera Dormire Cavallo Cavallo Gusto Gusto Inviare Inviare Lontano Lontano Accadere Accadere Crescere Crescere Malato Malato Bicicletta Bicicletta Negozio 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 Via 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 Pionoforte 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 Campana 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 Legna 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 Mondo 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 Stella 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 Spazio Spazio Passaggio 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 Negozio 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 Solo Solo via via pionoforte pionoforte campana legna legna mondo stella stella spazio spazio passaggio passaggio parlare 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 grigio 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 figlio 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 domanda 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 Vestito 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 Pietra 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 Gonna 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Cravatta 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 potrebbe parlare parlare grigio figlio figlio domanda domanda vestito vestito pietra pietra gonna gonna escursioni a piedi escursioni a piedi cravatta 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 potrebbe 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 seguire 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 matita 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 marrone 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 dito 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 sognare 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 argento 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 Fine Fine Mangiare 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 Conoscere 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 Forchetta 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 Seguire Seguire Matita Matita Marrone Marrone Dito Dito Sognare Sognare Argento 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 Fine Fine Mangiare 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 Conoscere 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 Dopo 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 Meise Mese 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 Gruppo Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Alcuni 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 Autunno Autunno Dipingere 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 Cosa? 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 Giù? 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 Cena? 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 Dopo? Dopo? Mese? Mese? Fratello? Fratello? Gruppo musicale? Gruppo musicale? Alcuni? Alcuni? Autunno? Autunno? Dipingere? Dipingere? Cosa? Cosa? Giù? Giù? Cena? Cena? Fra? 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 Comporre? Comporre Silenzioso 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 tetto cucinare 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 ritorno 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 odore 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 danza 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 cestino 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 pericoloso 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 Fra Fra Comporre Comporre Silenzioso Silenzioso Tetto Tetto Cucinare Cucinare Ritorno Ritorno Odore Odore Danza Danza Cestino Cestino Pericoloso Pericoloso O O O O O Carta Carta Geografica Carta Geografica Carta Geografica Uovo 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 Maiale Maiale Scemo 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 Eccitare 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 Gio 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 Mercato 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 Pazzinare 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 O O Carta Geografica Carta Geografica Uovo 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 Maiale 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 Scemo Scemo Pulsante its pulsante eccitare giovane mercato mercato pazzinare pazzinare oro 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 arancia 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 ricorda ricorda condurre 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 verdura verdura taxi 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 stampare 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 capo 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 radio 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 oro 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 car arancia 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 cari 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 Regina Servizio Servizio Lotto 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 Ora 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 Destra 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 Lato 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 Ripetere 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 Casa Casa Regina Regina Servizio Servizio Lotto Lotto Ora Ora Destra Destra Lato Lato Ripetere Ripetere Venire Venire Libro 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 Tasca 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 Famoso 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 Gratuito Gratuito Chiedere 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 Cane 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 Ogni. Paio. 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 Bandiera. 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 Sole. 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 Libro. Libro Tasca Tasca Famoso Famoso Gratuito Gratuito Chiedere Chiedere Cane Cane Ogni Ogni Paio Paio Bandiera Bandiera Sole Sole Poi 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 Grazie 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 Insalata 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 tubo camminare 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 forma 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 adesso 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 in profondità in profondità in profondità in profondità ponte numero poi poi grazie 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 insalata insalata tubo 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 camminare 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 simboli salsicum i e i i i adesso adesso in profondità in profondità ponte ponte numero numero burro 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 perno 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 calzino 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 spiagge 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 tutti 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 mai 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 fatti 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 Bacchette Tamburo Signore Signore Burro Perno Calzino Spiagge Spiagge Tutti Tutti Mai Mai Fatto Fatto Bacchette Bacchette Tamburo Tamburo Signore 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 Notizia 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 Capire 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 Risposta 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 Rotolo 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 Camera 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 Lントere Boer Un clean Hay espera By Kitarra Chitarra. Chitarra. Settimana. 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 Fino a. Fino a. Fino a. Fino a. Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Notizia. Notizia. Capire. Capire. Risposta. Risposta. Rotolo. Rotolo. Camera. Camera. Incontrare. Incontrare. Chitarra. Chitarra. Settimana. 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 Fino a. Fino a. Il giro. Il giro. Supermercato. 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 Giro. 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 Squadra. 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 Rosa. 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 Riempire. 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 Disegnare. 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 Morbido. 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 Mucca. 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 Terra. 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 Stagione. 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 supermercato giro squadra rosa rosa riempire riempire disegnare disegnare morbido morbido mucca mucca terra terra stagione stagione appena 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 aperto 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 portare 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 vendere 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 pezzo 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 vicino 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 temp tempo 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 introdurre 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 Solito. Appena. Appena. Aperto. Aperto. Portare. Portare. Vendere. Vendere. Moneta. Moneta. Pezzo. Pezzo. Vicino. Vicino. Tempo. Tempo. Introdurre. Introdurre. Solito. Solito. Male. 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 Prendere. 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 Sale. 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 Pure. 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 Carta. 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 Gatto. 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 Acquistare. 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 Chiave. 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 La neve. La neve. La neve. La neve. Sentire. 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 Male. Male. Prendere. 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 Sale. Sale. Pure. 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 Carta. Carta. Gatto. Gatto. Acquistare. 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 Chiave. Chiave. La neve. La neve. Sentire. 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 Storia. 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 Uva. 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 Mostrare. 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 Polizia. Postare. Polizia. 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 studia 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 vecchio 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 capelli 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 padre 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 filma filma film film sporco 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 storia storia uva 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 mostrare mostrare polizia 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 studia studia vecchio vecchio capelli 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 padre i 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 notare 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 orecchio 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 giocare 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 Tempio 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 Modello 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 Giocattolo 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 Braccio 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 Fortunato Notare Notare Orecchio Orecchio Giocare Giocare Tempio Modello Modello Giocattolo Braccio Braccio Punto Punto Posto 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 Corto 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 Opportunità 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 Centro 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 Simpatico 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 toccare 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 piace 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 io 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 su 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 pochi posto posto corto corto opportunità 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 centro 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 ma spela ho è intensità toccare piace io io su pochi cucchiaio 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 cittadina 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 blu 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 fiume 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 dritto zucchero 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 mano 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 zio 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 bocca bocca torta torta cucchiaio cucchiaio cittadina cittadina blu blu fiume fiume dritto dritto zucchero zucchero mano mano zio zio mucca torta chi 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 stesso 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 pulito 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 soffitto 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 città città rendere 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 bottiglia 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 interruttore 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 spalla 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 sb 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 Rendere, rendere, bottiglia, bottiglia, interruttore, interruttore, spalla, spalla. Sbagliato, sbagliato, gettare, gettare, gettare. Gettare, metropolitana, metropolitana. Metropolitana, metropolitana. Presente, presente, presente. Presente, delfino, delfino, delfino. Aereo, aereo. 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 Facile. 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 Problema. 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 Bello. Nord. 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 Assetato. Assetato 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 Cielo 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 Gettare Gettare Metropolitana Metropolitana Presente Presente Delfino Delfino Aereo Aereo Facile Facile Problema Problema Nord Nord Assetato Assetato Cielo Cielo Tenere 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 Asciutto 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 Asciutto? Perdere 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 Quando? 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 Sera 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 Astuccio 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 Cerchio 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 Linea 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 Berretto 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 Uso tenere asciutto perdere quando sera astuccio cerchio linea berretto berretto uso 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 su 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 su